Musica Oh Bravo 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 Oh Musica Sì, sì! Sì, sì! Bravo! Le mani, raga, siete forti! Uscite! Le mani! Brazzi! Esci, esci! Sì, esci, vinci! Dai, raga, raga, saluta! Marco, porta! Andiamo, andiamo, che ho fatto uno dalla! E' volo! Voi! Voi! Dai, dai, dai! Salta, salta! Dai, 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 torniamo! Buona, va! Oh, scampo! Vieni, dai! No, no, dai! Vieni, dai! Sì, asembliamo, asembliamo! Due! Bravo! Vieni, dai! Doi, dai! Mi Matteo! Sì, ambrano! Sì, attrape l'armi! Sì, attrape l'armi! Inizio! Vieni, dai! Vieni, vieni, vieni! Via, vieni! Vieni, vieni! Gli ammazziamo, vieni, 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 vieni. Gli ammazziamo, guardo! Scegliamo, facciamo, ragazzi! Dai, dai, dai